Gerry, qual è il treno? Ma cosa? Scusa, non è che io... Tu mi hai fatto un verso così quando mi hai fatto... Tu, quando lui è entrato, mi hai guardato e hai fatto... Io... Vabbè... Cosa voleva dire? Aspetta, io ci sto pensando... No, a te non tocchissimo niente... No, ci sto pensando... Oredi, ledi, ledi, oscar! Oh ma... Microfona! Gamba lunga, gamba lunga, tu per Giuli sei davvero importante... Gamba lunga, gamba lunga, gamba lunga... Ma non è ledi oscar, questo? Non è ledi oscar, questo? Perché non fai ledi oscar? Non sai ledi oscar, no! Bolliana! Bolliana! Mi fa un cazzotto forte qua, non sente male... Crolla e va... Oh ma non sai ledi oscar! Non sai ledi oscar! Non mi piace! Oh! Non facciamo domande per l'unica canzone che non gli piace! Non le piace! Grazie! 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 Grazie!